potrei potrei dire che sono stanca delle amicizie di circostanza ma non sarebbe comunque abbastanza potrei pensare ai suoi occhi neri carichi di nubi e di pensieri potrei desiderare l'abbraccio di papà ma lui per ora non tornerà potrei avere cuore testa e buone intenzioni se solo non fossi circondata da mascalzoni potrei restare coi piedi in questo mare fissare le onde o lasciarmi trasportare potrei fare un milione di altre cose e cercare di non pensare potrei gustarmi questo sigaro e il suo amaro sapore chiamarti o magari pregare il signore potrei ma andrò via perché la chiave del fallimento è la nostalgia